Di Giacomo Leopardi, La ginestra o il fiore del deserto Qui sull'arida schiena del formidabil monte, sterminator vesevo, la qual null'altro allegra arbor né fiore, tuoi cespi solitari intorno spargi, odorata ginestra, contenta dei deserti. Anco ti vidi de' tuoi steli abbellir l'erme contrade che cingon la cittade, la qual fu donna de' mortali un tempo, e del perduto impero parche col grave e taciturno aspetto faccian fede e ricordo al passeggero. Or ti riveggo in questo suol di tristi lochi e dal mondo abbandonati amante, ed afflitte fortune ognor compagna. Questi campi, cosparsi di ceneri infeconde e ricoperti dell'impietrata lava che sotto i passi al peregrin risona, dove s'annida e si contorce al sole la serpe, e dove al noto cavernoso covil torna il coniglio, fur liete ville e colti e biondeggiardi spiche e risonaro di muggito d'armenti, fur giardini e palagi agli ozzi depotenti gradito spizio, e fur città famose che coi torrenti suoi l'altero monte, da linea bocca fulminando presse, con gli abitanti insieme. Or tutto intorno una ruina involve, dove tu siedi, o fior gentile, e quasi i danni altrui commiserando, al cielo di dolcissimo odor mandi un profumo che il deserto consola. A queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato ha in uso, e vegga quanto è il gener nostro in cura all'amante natura, e la possanza qui con giusta misura anco estimar potrà dell'uman seme, cui la dura nutrice, ovei men teme con lieve moto in un momento a nulla in parte, e può con moti poco men lievi ancor subitamente annichilare in tutto. Dipinte in queste rive son dell'umana gente le magnifiche sorti e progressive. Qui mira e qui ti specchia, secol superbo e sciocco, che il calle in sino allora dal risorto pensier segnato innanti abbandonasti, e volti addietro i passi, del ritornarti vanti e procedere il chiami. Al tuo pargoleggiar gli ingegni tutti di cui l'or sorte re a padre ti fece vanno adulando ancora calludibrio talora t'abbian fra sé. Non io con tal vergogna scenderò sotterra, ma il disprezzo piuttosto che si serra di te nel petto mio mostrato avrò quanto si possa aperto, bench'io sappia che oblio preme chi troppo all'età propria increbbe. Di questo mal, che te commifia comune, assai finor mi rido. Libertà vai sognando, e servo a un tempo vuoi di nuovo il pensiero, sol per cui risorgemmo della barbarie in parte, e per cui solo si cresce in civiltà che sola in meglio guida i pubblici fati. Così ti spiacque il vero dell'aspra sorte e del depresso loco che natura ci die. Per questo il tergo vigliaccamente rivolgesti a lume che il feppalese, e fuggitivo a pelli vil chi lui segue, e solo magnanimo colui che se schernendo o gli altri astuto folle, fin sopra gli astri il mortal grado estolle. Uom di povero stato, e membra inferme, che sia dell'alma generoso ed alto, non chiama se né stima ricco d'or né gagliardo, e di splendida vita o di valente persona infralagente, non fa risibil mostra, ma se di forza e di tesor mendico lascia apparer senza vergogna, e noma parlando apertamente, e di sue cose fa stima al vero uguale. Magnanimo animale non credo io già, ma stolto, quel che nato a perir, nutrito in pene, dice a goder son fatto, e di fetido orgoglio empie le carte, eccelsifati e nove felicità, quali il ciel tutto ignora, non pur quest'orbe, promettendo in terra a popoli che un'onda di mar commosso, un fiato d'aura maligna, un sotterraneo crollo distrugge sì, che avanza a gran pena di lor la rimembranza. Nobil natura è quella che a sollevar sardisce gli occhi mortali incontra al comunfato, e che con franca lingua nulla al verde traendo, confessa il mal che ci fu dato in sorte, e il basso stato e frale, quella che grande e forte mostra sé nel soffrir, negli odi e lire fraterne ancor più gravi d'ogni altro danno, accresce alle miserie sue, l'uomo incolpando del suo dolor, ma dà la colpa a quella che veramente è rea, che de mortali madre è di parto, e di voler matrigna. Costei chiama inimica, e incontro a questa, congiunta a esser pensando, siccome è il vero ed ordinata in pria l'umana compagnia, tutti fra sé confederati estima gli uomini, e tutti abbraccia con vero amor, porgendo valida e pronta, ed aspettando aita negli alterni perigli, e nelle angosce della guerra comune, e dalle offese dell'uomo armarla destra, e laccio porre al vicino, ed inciampo stolto crede, così qual fora in campo, cinto d'oste contraria, in sul più vivo incalzar degli assalti, gli inimici obbliando, acerbegare, imprender con gli amici, e sparger fuga, e fulminar col brando in fra i propri guerrieri. Così fatti pensieri, quando fien come fur palesi al volgo, e quell'orror che primo contra l'empia natura strinse i mortali in social catena, fia ricondotto in parte da verace saper, l'onesto e il retto conversar cittadino, e giustizia, e pietade, altra radice avranno allor che non superbe fole, ove fondata probità del volgo, così star suole in piede, quale star può, quel che ha in error la sede. Sovente in queste rive, che desolate a Bruno veste il flutto indurato, e par che ondeggi, seggo la notte, e sulla mesta landa, in purissimo azzurro, veggo dall'alto, fiammeggiar le stelle, cui di lontan fa specchio il mare, e tutto di scintille, in giro per lo voto seren brillare il mondo. E poi che gli occhi a quelle luci, appunto, che allor sembrano un punto, e sono immense, in guisa che un punto, a petto allor, son terra e mare, veracemente, a cui l'uomo non pur, ma questo globo, ove l'uomo è nulla, sconosciuto è del tutto. E quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti nodi quasi di stelle, che a noi paion qual nebbia, a cui non l'uomo e non la terra sol, ma tutte in uno del numero infinite, e della mole con l'aureo sole insiem, le nostre stelle o sono ignote, o così paion come essi alla terra, un punto di luce nebulosa, al pensier mio, che sembri allora, o prole dell'uomo. E rimembrando il tuo stato quaggiù, di cui fa segno il suol che io premo, e poi dall'altra parte, che te, signora e fine, credi tu data al tutto, e quante volte favoleggiarti piacque in questo oscuro granel di sabbia, il qual di terra, a nome per tua cagion, dell'universo se cose scender gli autori e conversar sovente co tuoi piacevolmente, e che i derisi sogni rinnovellando, ai saggi insulta fin la presente età, che in conoscenza ed in civil costume sembra tutte avanzar, qual moto allora, mortal prole infelice, o qual pensiero verso te finalmente il cor massale, non so se il riso o la pietà prevale. Come d'arbor cadendo un picciol pomo, cui là nel tardo autunno maturità, senz'altra forza, terra, d'un popol di formiche i dolci alberghi, cavati in molle gleba con gran lavoro, e le ricchezze, che adunate a prova, con lungo affaticar l'assidua gente, avea provvidamente al tempo estivo, schiaccia, diserta e copre in un punto, così d'alto piombando, dall'utero tonante scagliata al ciel profondo, di ceneri e di pomici, e di sassi, notte e ruina, infusa di bollenti ruscelli, o pel montano fianco furiosa, tra l'erba di liquefatti massi e di metalli, ed infocata arena, scendendo immensa piena, le cittadi, che il mar là sull'estremo lido aspergea, confuse, e infranse, e ricoperse in pochi istanti. Onde su quelle, or pace la capra, e città nove sorgon dall'altra banda, a cui sgabello son le sepolte, e le prostrate mura, l'arduo monte al suo pie quasi calpesta. Non ha natura al seme dell'uom più stima o cura che alla formica, e se più rara in quello che nell'altra è la strage, non avvien ciò d'altronde fuor che l'uom sue prosapie a men feconde. Ben milleottocento anni varcar poi che spariro, oppressi da linee a forza i popolati seggi, e il villanello intento ai vigneti, che a stento in questi campi nutre la morta zolla e incenerita, ancor leva lo sguardo sospettoso alla vetta fatal, che nulla mai fatta più mite, ancor siede tremenda, ancor minaccia a lui strage, e dai figli, e dagli averi lor poverelli. E spesso il meschino, insultetto dello stel villereccio, alla vagante aura giacendo tutta notte insonne, e balzando più volte, esplora il corso del temuto bollor che si riversa dall'inesausto grembo, sull'arenoso dorso, a cui riluce di capri la marina, e di napoli il porto e mergellina. E se appressarlo vede, o se nel cupo del domestico pozzo ode mai l'acqua fervendo gorgogliar, desta i figliuoli, desta la moglie in fretta, e via con quanto di lor cose rapir possono fuggendo, vede lontan l'usato suo nido, e il picciol campo, che gli fu dalla fame unico schermo, preda al flutto rovente, che crepitando giunge, e inesorato durabilmente sovra quei si spiega. Torna al celeste raggio, dopo l'antica oblivion, l'estinta Pompei, come sepolto scheletro, cui di terra, avarizia o pietà rende all'aperto, e dal deserto foro diritto, in fra le file dei mozzi colonnati, il peregrino lunge contempla il bipartito giogo, e la cresta fumante, che alla sparsa ruina ancor minaccia. E nell'orror della secreta notte, per li vacui teatri, per li templi deformi, e per le rotte case, ove i parti il pipistrello asconde, come sinistra face che per voti palagi, atra, saggiri, corre il baglior della funerea lava, che di lontan per l'ombre rosseggia, e i lochi intorno intorno tinge. Così, dell'uomo ignara, e dell'età di che i chiama antiche, e del seguir che fanno dopo gli avi i nepoti, sta natura, ognor verde, anzi, procede per sì lungo cammino, che sembra star. Caggiano i regni, intanto, passan genti e linguaggi, e la non vede, e l'uomo d'eternità s'arroga il vanto. E tu, lenta ginestra, che di selve odorate queste campagne dispogliate adorni, anche tu presto, alla crudel possanza, soccomberai del sotterraneo foco, che ritornando al loco già noto, stenderà l'avaro lembo sulle tue molli foreste, e piegherai, sotto il fascio mortal non remitente, il tuo capo innocente, ma non piegato in sino allora in darno, codardamente supplicando innanzi al futuro oppressor, ma non eretto con forsennato orgoglio in verle stelle, né sul deserto, dove è la sede e i natali non per voler ma per fortuna avesti, ma più saggia, ma tanto meno inferma dell'uomo, quando le frali tue stirpi non credesti, o dal fato, o da te, fatte immortali.